seconda puntata del Borgo dei Borghi, la grande sfida. Vi starete chiedendo dove sono, visto che non sono nel solito vicolo a cui siete abituati ormai a vedermi, insomma, quando facciamo questa trasmissione. No, sono su uno splendido veliero, sto navigando il Mar Ionio e sto andando verso Ortigia. Ortigia, borgo marinaro tra i più splendidi d'Italia. Il nostro paese è punteggiato da molti borghi marinari, ma io voglio parlare con Sebastiano, il capitano. Allora, Sebastiano, capitano, mio capitano, posso stare qua in piedi? Certo. Se no non mi si vede. A parte lo splendido arcobaleno che ci sta accogliendo su Ortigia, Sebastiano, tu però mi sei un marinaio. Vivi e sei nato e cresciuto a Ortigia, che è un isolotto. Sì. Quindi sì terra, però in mezzo al mare, passi molta della tua vita su questo veliero? Certo. Ti trovi più a tuo agio nel mare o sulla terraferma? No, in mare, in mare. Senti, tu hai voglia, essendo io cittadina e poco avvezza, insomma, a andare per mare invece, hai voglia di spiegarmi due cose, anche perché vorrei proprio urlare ammaraggio, arrembaggio, sai, sentirmi un po' una piratessa per qualche secondo. Va bene, questo è il timone, di prego. noi televisive. Ma non mi si vede così in telecamera. Aspetta, mi alzo in piedi, ok? Va bene, allora, mentre io cerco di portare questo splendido veliero senza causare danni in porto, voi vi guardate i 20 borghi che saranno i protagonisti di questa puntata. Sebastiano, tutto bene così? Sei Tutto sicuro? a posto. Io continuo ad andare di là. Ok, tutto ok. Ababordo, cosa vuol dire? Me lo so sempre che è. Ababordo! Un sogno forse di una fotografia lontano dal mare, con solo un geranio e un balcone. Per le strade mercenarie del sesso che procurano fantastiche illusioni, senti la mia pelle come vellutata, ti farà cadere in tentazioni. Per regalo voglio un harmonizer con quel trucco che mi sdoppia la voce. Quella che avete visto sono i borghi che sono stati selezionati insieme all'associazione Borghi più belli d'Italia. Vi ricordo che voi comunque potete votare la grande sfida su www.rai.it/Borgo dei Borghi. Ma adesso dove sono? Sono su questa goletta, stiamo navigando verso Ortigia e sono in compagnia di Patrizia Maiorca. Ciao Patrizia, buongiorno. Ciao, buongiorno. Un'ortigiana doc? Assolutamente sì. Figlia del grandissimo apneista Enzo, campione di apnea. Tu tra l'altro, Patrizia, anche? Anch'io, nella mia giovane età, ho anch'io effettuato dei record di immersione in apnea. Giustamente, buon sangue non mente, Sì. direbbe qualcuno. Ora, Ortigia, stiamo per arrivare, non c'ero mai stata io prima, quindi devo dire ho delle aspettative molto alte. E fai bene ad averle perché è meravigliosa. Borgo, mi dicono stupendo, borgo su un'isola in realtà, circondata dal mare. Sì, infatti coloro che nascono e vivono in Ortigia sono definiti roscoglio, cioè dello scoglio. Ah, E ecco. significa che proprio sono residenti, vivono in Ortigia, e Ortigia ha la peculiarità di essere tutta quanta circondata dal mare, ma il mare anche che quasi si insinua nelle sue viscere. Allora Patrizia, mi racconti, prima di parlare poi del borgo, del tuo borgo, di Ortigia, di questa perla del Mediterraneo e della Sicilia, che rapporto avevi tu con tuo papà quando eri piccolina, questa immersione? Ti sei immersa mai con tuo papà? Ma voglia, centinaia di volte direi, certo. Ma papà ci portava a me e a mia sorella Rossana sempre a mare, diciamo, e avendo la fortuna di questo clima, si può dire tutti i 3 mesi d'estate erano tutti vissuti a mare. Senti, ma torniamo un attimo a noi, torniamo a parlare allora di questo borgo che è Ortigia. Dammi 3 definizioni, aggettivi, raccontamela in 3 parole. Io ti direi di guardarla. Ora che stiamo Adesso arrivando, arrivo, la vedo là, vedo il guardala, vedi, è schiuma di mare che si prende la forma di templi, prende la forma di palazzi, prende la forma di chiese. È una meraviglia. Non vedo l'ora di attraccare per andare allora a scoprire Ortigia, e mentre io e Patrizia ci facciamo un po' di chiacchiere e andiamo ad attraccare nel porto, voi vi guardate questa anticipazione del percorso che faremo insieme oggi. Andiamo, voglio andare là perché il capitano mi ha detto che si vede meglio da prua. Un'estate al mare, voglia di remare, fare bagni al largo, per vedere da lontano gli ombrelloni, un'estate al mare, stile balneare, con il salvagente,
attraccare nel porto di Ortigia. È tutto pronto, un viaggio strepitoso da Ortigia a Noto. Il mio compagno di viaggio che mi sta già aspettando qua, sto parlando ovviamente del mitico professor Philip Daverio, e poi ci sono loro, i veri protagonisti di questo programma, ovvero i 20 borghi in gara. È tutto pronto e come si fa nella miglior televisione al mondo? Sigla. Faccio che parli alla luna, il data spunta ogni notte che stura, bella signora, ci conti farsi d'un tempo remoto e dolce, quando tutto era un canto chiaro e felice. Grapiti, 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 cara finestra dell'anima. Ok, ho capito, non è esattamente lo stile di Valentino Rossi, non sarà un centauro come il nostro Valentino nazionale, ma non sto usando la parola centauro a caso. Adesso lo capirete il perché, ce lo spiegherà lui. Eccomi, prof! Prof, eccoti in Sicilia anche! Ma Come ciao va? prof, molto bene, bello. Come fanno in Sicilia, ci diamo il bacino perché Sì, qua è sì, tradizione. Senti, allora sono arrivata col veliero. Sono arrivata con la mia petta, dopo ci devo portare perché è uno spettacolo. E siamo a Ortigia, in questo gioiello perla del Mediterraneo. Non male, eh? Cosa mi racconti? C'è di tutto qua. Allora, qua intanto Guarda. siamo davanti al castello Maniace, si chiama, no? Sì, Castello che loro dicono bizantino, però tutto è sempre un po' bizantino, anche la testa della gente. Ok, se lo dici tu, Invece mi è un fido. incrocio qui. Qui siamo su un punto di incrocio. Passa ancora Bisanzio che crede di poter riconquistare la Sicilia. C'erano già gli arabi che avevano messo le mani. I bizantini si portano appresso come forze dell'ordine i normanni che hanno affittato a basso prezzo perché i normanni non sanno per chi lavorare. In questo incrocio poi si formerà lentamente la grande monarchia degli Hauteville, Ecco, che poi gli italiani chiamano Altavilla, sì. che da Ruggero in avanti formeranno la monarchia di Sicilia e lo splendore della Sicilia fino a Federico. Allora questo edificio è un incrocio di queste cose perché c'è la base più antica, sulla base più antica c'è un castello successivo, il castello che è definitivo, come lo vedi, è proprio federiciano, è una cosa di quelle che sono solide come uno svevo che viene in vacanza. Ecco, hai reso l'idea. Non so com'è lo svevo in vacanza, ma mi fido. Senti, adesso ti porto sul mio potente mezzo e davvero rimarrai impressionato mentre tu mi racconti della grecità che si trova a Siracusa Rimarrò e quindi a Ortigia. Impressionato dalla tua capacità di guida. Ma assolutamente sì, Sì. prego, Ah, prego, davvero, professore. signore. Guarda che servizio. Occhio alla Oh. testa, occhio alla testa, occhio al piedino. Oh, fantastico. Via. Ecco. Se lo portaro Allora. per catene, se lo portaro Ok. a pungente spene, se Ok, lo ci siamo, portaro prof! Si regga! Tre varchi non foro bastante a reggere sopra l'acqua lo peso dello dolore wow, tre varchi chiamaro e vennero a spartere lo dolore son pezzo l'uno, ognuno la sua parte. E mentre il professore mi illustra le meraviglie di questa città, noi andiamo avanti con la gara dei borghi. Allora andiamo in Sardegna, in un borgo che ha origini antichissime, addirittura si pensa ai Fenici. E poi dopo invece andiamo in Puglia, in un'isoletta meravigliosa e poetica. Che la grande sfida continui. Una giornata al mare, solo e con 1000 lire. Sono venuto a vedere questa qua e la gente che c'è. Allora prof, so che mi hai voluto portare qua perché mi devi spiegare
la stratificazione del tempo. È quello che volevo farti fare, guarda. Ecco. Tu ti stai sedendo Sì. esattamente dove gli esseri umani si sono seduti per 2600 anni. Ah, vedi, quindi Non è cambiato niente. istintivamente Abbiamo ho fatto un fatto... gesto che ci mette in connessione con 25-26 secoli di umanità. Non è formidabile? Ah, però, sì. Perché siamo seduti sul bordo del Tempio della Minerva Ah. e poi la cristianità, dopo la dismissione del paganesimo, dopo Costantino, ha trasformato questi templi in luoghi di culto della cristianità, senza cambiarne la struttura. La chiesa barocca, poi formidabile, ha ancora le colonne antiche della Grecia antica, proprio le più severe, quelle doriche, le prime, quelle muscolate, che tengono la struttura della chiesa successiva. Per cui noi siamo qua, diciamo, sul lato del Duomo di Ortigia, Sì. che nasce sulla rottamazione. Sulla rottamazione per ben usare- voluta ecco. dell'antichità. Ecco. E la cosa fantastica, se andiamo a vedere poi la facciata è il culmine di quello che si chiama il barocco. Che cos'è il barocco? È prendere tutto, metterlo in uno shaker e agitare. Va bene, quello allora, che viene poi- fuori è fantastico. Allora, prof, portami a vedere questo shaker. Sono curiosa di vedere la facciata barocca del Duomo di Ortigia. Esatto. Ok, prof, siamo davanti alla facciata shakerata barocca del Duomo di Ortigia. Qui c'è tutto, c'è la vecchia evoluzione del greco verso noi, ci sono le colonne corinzie che hanno preso addirittura di più, sono passate dal gelataio prima di sedersi qua. Poi di panna ci sono montata. le facciate fatte in panna montata, c'è la santa che ci guarda dall'alto, c'è l'architettura rinascimentale rotta in due e in fondo vedi il cielo. Cosa vuoi di più? Cioè, di fronte a questo una piazza che invece di essere quadrata è fatta a scenografia. I palazzi stessi, ce n'è uno davanti a noi che è fatto per tondo, cioè non c'è nulla che obbedisca alla linea retta. E a noi piace questo. A noi piace quello perché Io però- è come il fondo dell'anima che si gira costantemente. Va bene, allora prof, a questo punto sono molto curiosa di vedere il Duomo dentro. Voglio Dentro. capire se è shakerato tanto quanto fuori. Andiamo, mi porti? Vieni che ti porto così ci shakeriamo anche noi. Eccoci prof, allora siamo all'interno del Duomo di Ortigia. Siamo in un cocktail incredibile anche qua di pietre. Quindi anche qua shakerato. Sì, perché questa è esattamente come camminare in un tempio greco antico. Incredibili queste colonne. Questa per terra è come camminare nel Rinascimento. Questa accanto a noi è come camminare nella complessa teoria dei restauri, perché queste colonne qua sono arrivate qua probabilmente fra il IX, il X e l'XI secolo. Poi in epoca barocca, siccome non le piacevano più, le hanno sgraffiniate per metterle in tonaco e per poterle decorare. Poi nel XX secolo, che volevano tornare all'archeologia, hanno grattato via il barocco per tornare al sasso di prima. E quindi adesso abbiamo una sorta di dente rimasto che se lo si guarda con attenzione si riesce a capire, a condizione che qualcuno te lo spieghi. Questo è tanta roba,
Allora andiamo nel Lazio, dove troviamo un tesoro medievale racchiuso da un'imponente cinta muraria, e invece l'altro borgo ci porta in Trentino, in un paese incastonato nelle colline dell'Alto Garda. Canto una storia antica, nata tra queste mura, dove ora c'è l'ortica, viveva una signora che amò fino a morire. Un giovane ammiraglio lo attese notti intere, seduta su uno scoglio. E il saggio le racconta di quanto è grande il mare, di come farà presto l'uomo a dimenticare. Ma il pazzo l'accompagna dove riposa il vento, e al mare di Bretagna lei canta il suo tormento. Ho lasciato per un po' il professore e ho deciso di venire qua, in questo luogo, devo dire, molto importante. Era un luogo appannaggio prevalentemente delle donne di Ortigia. Sì, perché le ortigiane venivano qua, diciamo, in attesa dei loro mariti che erano partiti per mare. Questo posto si chiama Faccia Disperata e, come il nome suggerisce, l'umore delle donne era proprio un umore di attesa, di disperazione, perché come tutti troppo spesso sappiamo, il mare dà tantissimo ma purtroppo può anche togliere tantissimo. Oggi tra l'altro è un mare molto arrabbiato e sono venuta qua così in contemplazione di questa bellezza, perché comunque pur di bellezza e di eccellenza italiana si parla. E allora continuiamo con la nostra grande sfida dei borghi. Adesso vi porto in Veneto, in un paese che conserva tracce importanti della Serenissima, ovviamente sto parlando di Venezia, e poi andremo in Molise, dove c'è un borgo caratterizzato da numerose torri. Questi borghi, più tutti gli altri, potete comunque vederli sul nostro sito, che è www.rai.it/borgo dei borghi, e ovviamente mi raccomando, votate, potete votare un borgo al giorno, votate quello preferito e poi sarete proprio voi con i vostri voti a decretare il vincitore del borgo dei borghi. Io tra poco continuo il mio percorso e tra poco incontrerò una persona che fa un lavoro magnifico. Mare, prendi la vita, vento, prendi il mio cuore, ma fate che il mio amore possa trovare. Mare, prendi la vita, vento, prendi il mio cuore, fatemi col mio amore navigare. Saggio che parli alla luna, data spunta ogni notte che stura, bella signora, ci conti farsi d'un tempo remoto e dolce, quando tutto era un canto chiaro e felice. Grapiti, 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 cara finestra dell'anima. Siamo sempre a Ortigia, siamo arrivati in questa location, devo dire magica, è il Teatro dei Pupi. Io sono qua insieme ad Alfredo, che come vi avevo detto incontrerò una persona che fa un lavoro magnifico. È Alfredo che fa il puparo. Ci racconti cosa vuol dire fare il puparo? Cioè tu ti occupi di tutto, dalla creazione, li muovete anche, cosa sono i pupi? Perché magari non tutti conoscono i pupi siciliani. Siamo diverse persone, le due persone principali siamo io e mio fratello Daniel. Un'arte di famiglia. Quest'anno festeggiamo 40 anni di attività. Siamo la terza generazione che si occupa di portare avanti questa tradizione. Pensi che qualcuno raccoglierà la vostra eredità, la prossima generazione che arriva? Il futuro dell'Opera dei Pupi è rosa, perché sia io che mio fratello abbiamo figlie femmine. Quindi potrebbe essere che loro decideranno di continuare, comunque una scelta personale, questo lavoro lo si sposa. Ci sono state nella storia pupare? Sì. Quindi non sarebbe la prima volta. No. Va bene, allora torniamo ai pupi. Allora, che cosa raccontano? Allora, raccontano delle storie epico-cavalleresche e questo non si discosta ancora oggi dalle tematiche che noi affrontiamo. Ciò che cambia è l'anima che è contemporanea oggi, quindi ci poniamo delle domande e soprattutto mettiamo in scena degli spettacoli che vogliono suggerire delle riflessioni al pubblico. Affrontiamo tante tematiche diverse, abbiamo affrontato la lotta di religione, abbiamo affrontato la figura della donna,
abbiamo affrontato il femminicidio, la pedofilia, l'omosessualità. Quindi raccontate attraverso una forma storica e tradizionale, però temi di attualità alla fine. Sì. Ci sarà, immagino, un posto dove voi, diciamo, li fabbricate, questo è il teatro, e ci sarà un laboratorio. Sì, abbiamo anche un laboratorio e anche un museo. Se lo portarono un giorno per catene, se lo portarono un giorno a pungente spene, se lo portarono per mare, tre varchi ranni non furono bastanti a reggere sopra l'acqua. Oh, ciao, tu devi essere Daniel, il fratello di Alfredo. Sì, sono io. Ciao Daniel, cosa stai facendo? Sto realizzando il viso di un personaggio, di un pupo, perché tutti i visi dei nostri pupi sono in cartapesta, non è altro che una maschera di cartapesta su una base in legno. Ok, ma i pupi che cosa rappresentano? I pupi rappresentano i paladini di Francia, i vari imperatori, i re, le dame. Ovviamente prima di realizzare un personaggio viene fatto uno studio storico, uno studio storico, dobbiamo capire cosa ha vissuto, da dove viene, e quindi poi viene tutto realizzato di conseguenza. Certo, per la rappresentazione. Va bene. Allora, mentre Daniel prosegue la sua creazione, magari io posso anche imparare qualcosa nell'arte, impara l'arte e mettila da parte. Ecco. Voi invece andate avanti a vedervi i nostri borghi, i prossimi sono in Piemonte, il luogo dell'origine della ciliegia bella, e poi andremo in Emilia Romagna, dove troveremo una piccola capitale padana del Rinascimento. Quanta luna illuminò, tutto il mare guardò, quelle mani che tendevano le corde, qualche vela ritornò, e s'alzò pure la brezza per far fronte all'incertezza. Canto una storia antica, nata tra queste mura, dove ora c'è l'ortica, viveva una signora che amò fino a morire. Un giovane ammiraglio lo attese notti intere, seduta su uno scoglio. E rieccomi a bordo della nostra Marcantonio, il veliero che ci ha un po' condotto attraverso questa puntata tutta siciliana, in cui abbiamo visto altri 20 borghi dei 60 che sono in gari totalmente. Voi sapete che solo uno per regione arriverà poi alla finalissima del 24 di novembre, dove sarete voi a decretare il borgo più bello d'Italia. Potete andare sul nostro sito www.rai.it/Borgo dei Borghi e votare quello che secondo voi merita di essere il vincitore. E il vento di levante incominciò a soffiare, d'un lampo il continente le fece attraversare, e il mare gentilmente si mise di bonaccia, la prese dolcemente tra le sue braccia. Dalla Sicilia è tutto, però vi do appuntamento a sabato prossimo, sempre in prima serata su Rai 3, perché saremo in alcuni borghi in Veneto. Ora, è vero che nel borgo in cui andiamo non c'è il mare, però è abbastanza vicino a Venezia, per cui io potrei anche chiedere se ci posso arrivare con questa Marcantonio. Sono già qua, tutto dritto, dopo Ortigia c'è Venezia. A sabato prossimo, ciao! Voglio fare quella cosa che fa, non vi è... Voglio il mio Leonardo DiCaprio! Leo, dove sei? Lasciatele la vita, lasciatele il suo cuore, cantavan le sirene al vento e al mare. Lasciatele la vita, lasciatele il suo cuore, cantavan le sirene all'imbrunire. Scorda l'impegno preso col mare e con il vento, col fiato sospeso raggiunse il bastimento, ma appena sulla prua lui la provò a sfiorare, l'anima volò via e il cuore cadde in mare.